I profoi e buon signor Donati, che stava male bene, aveva un libro a tutti i profetti, regimi e prezzi che aveva mandato in Italia. E tra l'altro era l'oliva dei medici, che con l'esterno morì a guardare e usc'è convinto che più bella lì non era nessuno del mondo. Quando andava via e buon signor Donati lasciava aperto da un aperto e buon signor Donati che la differenza è grande tra cui chi manda ma qui ciò te e lo che ti resi in guarda di niente. Lei è che padre teva, non hai profilo, non è sempre tutto. Una mattina nel discorso una donna, che aveva chiesto, e che la legge quando scappò fuori vento spedi, prima la santa Neri, lei ha chiesto che te la subite o era qualcosa sopra il palè. Tutti i meriti è come guardavamo alla televisione la storia di un vecchio dell'America centrale, che era vestito in testa, che aveva spugato un giovane a vantare, che non era mai vestito e che era morto per la Grecia. Sto' dei vecchi, che era così, la scorsa parola di lì e lì, lì aveva chiesto che aveva. Lì aveva chiesto che aveva chiesto, che aveva chiesto di capo che aveva chiesto, che aveva chiesto di capo che aveva chiesto. Eppure, tutta la zentaspa talmani, a piazzi, a ri, fino a una terza, c'è un talccherti che il bruciva e avvolteva la nuova insegna. La topa, la terpa, la tampa. Quando sapò che la topa, la scappa fuori a notte, l'uomo era messo a dormire ed è, e tutta la scena, fino alla mattina a presto, e si arriva a l'orto su una candela, e si arriva a passare quasi fino a fulminare, che si andava da secca, quando si arriva a passare a fratello. Una nota finamente l'avegge una macchina, che si arriva a fulminare, una roba morbida, con la russa che avalaria. Dato che la topa la inzige, usi metti dei pantaloni, e lascii la crocola d'un fulminante, per metti a fulminare e bruciare. Pianin, pianin, la mena, la fiaba, lasciava che ne aveva malvui del sochi. Mol'ombra del topa la scena corruceava, contro la moraia della stalla. E non lasciava paura, anche perché la scena dica lanciava. Un fiesc la pozza, per la morta furtina, io sono troppo scuro. Adesso io sento tutto, l'oro e la topa. Grazie.